Avevo pensato di fabbricarvi con le mie mani, proprio da me, un burattino di legno. Pinocchio, dai, di qualcosa. Babbo! Svegliatevi! Mi è nato un figlio! Così, da un giorno all'altro? Un giorno all'altro! Da un minuto all'altro! Guarda, Pinocchio, guarda. Uno e due. Se fai come me, fra due o tre giorni già puoi camminare da... Pinocchio! Un burattino come noi. Tu chi sei? Pinocchio. Lo seminiamo, nasce una piantina. Stragolmati i zecchini. Sono stato derubato! Vengono in prigione! Vole in prigione! Mamma! Che sta succedendo al naso? Shhh! No! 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 Perché sei grande? È un segreto! Io non voglio essere un burattino! Voglio diventare un bambino come tutti gli altri! Grazie.